...e la sigara del pianeta! Presto diventeranno tutti i bambini! Ma fa! Anche così i killer qui mi riservano i neri! ...a suonare musica dal vivo sul mio pianeta! Siamo noi! Voi chi? A presto il pianeta, sigolò! Scaramucci! Oh, avete sentito? Ragazzi! Scaldate quelle gomme e annientate questa stronta! QuЧто 확인erà nel 2013... Faccio il pianeta! Tesco l'umanità è un virus!